La leggenda dell'origine romana di Venezia affonda le sue radici nella memoria dell'esistenza ai margini della laguna nord di un insediamento di grande evidenza monumentale. Era questo il complesso urbano di Altino, che era nato all'inizio dell'età del ferro come centro abitato dei Veneti antichi. Era poi divenuto, nella seconda metà del I secolo a.C., municipio romano e aveva poi conosciuto un ininterrotto sviluppo. La città era racchiusa da una perimetrazione acquea e copriva in età romana un'estensione di circa 1 chilometro quadrato. Era considerata una delle big town dell'Italia settentrionale. Per la sua estensione veniva in tale classifica dopo Mediolanum e dopo Patavium e aveva un'estensione lievemente superiore a Verona e ad Aquileia. L'assetto urbanistico di Altino è noto dalle indagini archeologiche, ma anche dal contributo delle fotografie aeree, di quelle satellitari e dal telerilevamento, che hanno fatto emergere i profili di una sorta di Pompei del Nord. La formulazione urbanistica della città era lontana dagli schemi geometrici romani. La sua vistosa irregolarità dipendeva da due fattori. Il primo corrispondeva allo schema insediativo del precedente centro abitato veneto, l'altro dal condizionamento della peculiare geomorfologia idraulico-abiettale. Si trattava infatti di una città anfibia. Nonostante ciò, erano presenti tutti gli edifici che corrispondevano al concetto dell'urbanitas romana. Nel quartiere settentrionale erano concentrati i principali monumenti pubblici. Il foro, cioè la piazza principale, sul cui lato breve prospettava il tempio cittadino, il Capitolium, e su cui lati lunghi affacciavano le file di taberne, cioè di botteghe. Al lato era presente la basilica civile, dalla parte opposta il teatro e l'Odeon. Non mancavano in città anche le domus, cioè le prestigiose abitazioni civili. Non mancava il complesso termale e nella cintura periferica settentrionale era presente anche l'anfiteatro. Lungo le strade che si diramavano a raggiera dalla città, una delle quali, la Claudia Augusta, arrivava fino al Danubio, si dispiegavano i sepolcreti e la necropoli di Altino è molto ben indagata sotto il profilo archeologico. La fase tardo-antica della vita millenaria di Altino non è ancora ben indagata. Anche se subì probabilmente una contrazione nella media età imperiale, l'insediamento non perse di importanza. Lo documenta il fatto che diversi imperatori vi risiedettero, almeno temporaneamente, nei decenni finali del IV secolo e agli inizi del V, e da qui emanarono numerose costituzioni imperiali. L'ultimo di tali provvedimenti legislativi fu emesso da Onorio, imperatore di Occidente, nel 406 d.C. Ci troviamo quindi in una data non lontana da quella assolutamente leggendaria della cosiddetta nascita di Venezia. Ma qual è dunque il rapporto fra Altino e la metropoli lagunare, di cui quest'anno si celebra il 1600° anniversario della presunta fondazione? Per molti aspetti possiamo considerare Altino la madre di Venezia, o forse sarebbe meglio dire la nonna. Nel corso di un processo che durò diversi secoli, Altino fu infatti progressivamente abbandonata e i suoi abitanti si spostarono verso i contigui insediamenti lagunari, in primo luogo a Torcello, una località che gli archeologi ci dicono già compresa nel sistema portuale altinate a partire almeno dagli inizi dell'epoca romano imperiale. Anche la sede vescovile fu trasferita,
a Torcello e con essa le spoglie del primo vescovo di Altino, Sant'Eliodoro, che fu sepolto sotto l'altar maggiore della nuova cattedrale di Santa Maria Assunta. Per accogliere i resti del prelato fu reimpiegato un sarcofago pagano, decorato con amorini e veneri nude, la cui iscrizione ci informa che era stato originariamente concepito per una donna, addirittura una ex schiava. Questa circostanza può farci sorridere, ma in realtà è altamente significativa di quella che potremmo definire la fame di pietra degli abitanti degli insediamenti lagunari. Torcello, le altre isole della laguna e la stessa Venezia sono infatti molto lontane dalle fonti di approvvigionamento dei materiali lapidei. Il sito di Altino fu perciò utilizzato come una vera e propria cava a cielo aperto, i cui monumenti furono smantellati per fabbricare gli edifici lagunari. È per questo che ad Altino non si sono conservati gli alzati delle costruzioni, ma solo le loro fondazioni. In realtà anche Torcello, in epoca successiva, subì lo stesso fenomeno. Le sue pietre, già provenienti da Altino, furono poi nuovamente riutilizzate per edificare Venezia, che è dunque figlia di Torcello e nipote di Altino. Le motivazioni del reimpiego in area veneziana sono diverse. Sicuramente quella funzionale svolse sempre un ruolo importante e alcuni reperti subirono un riutilizzo specifico a causa della loro forma. È il caso ad esempio di una monumentale urna cineraria in pietra calcarea che fu trasformata in fonte battesimale nella Basilica dei Santi Maria e Donato a Murano. Ma passeggiando per i campi e per le calli di Venezia troviamo molte iscrizioni romane reimpiegate in bella vista, che ci spingono a interrogarci se vi fosse, una volontà ideologica, concettuale, nell'ostentazione di quelle scritture esposte di epoca romana. La risposta non è facile, ma ciò che è certo è che il fenomeno del reimpiego è connaturato alla vita stessa di Venezia e conobbe una longevità che si protrasse per tutta l'età moderna. Tuttavia è anche opportuno segnalare che tale prassi si attestò soltanto a partire dall'epoca altomedievale. Prima di tale data non vi erano nelle isole della laguna insediamenti permanenti di dimensioni rilevanti. Nel V secolo, dunque, e nello specifico nel 421 d.C., Venezia non esisteva ancora e il mito della sua romanità si deve soltanto a leggende successive. In conclusione, quali aspetti Venezia condivide con l'Altino preromana e romana? Sostanzialmente tre. In primo luogo, una rete idrografica in parte naturale, in parte artificiale, cioè dipendente da interventi antropici condotti sull'ecosistema locale, che garantiva quella che l'architetto Vitruvio definiva miracolosa salubrità. Un secondo aspetto è rappresentato dalla conformazione planimetrica a forma di pesce, attraversata da una fossa magna, possiamo chiamarlo un canal grande, cioè da un ampio canale artificiale largo in media 26 metri, che corrispondeva ad un decumano acqueo. Ma terzo e ultimo aspetto, il più importante, Altino, fino dal tempo dei Veneti antichi, era un porto, secondo il modello di quello che il geografo Strabone chiamava città-isola. Era dunque popolata da ponti, da moli, da banchine d'ormeggio, da magazzini di stoncaggio, da approdi monumentali. Entrata poi a far parte del mercato globale romano, vi commercializzava i suoi prodotti, fra i quali i più rinomati erano quelli connessi con la filiera della lana. Altino era soprattutto un luogo di cerniera tra Oriente e Occidente, tra Adriatico
e Danubio, fra mondo mediterraneo ed Europa continentale, e come Venezia un epicentro di traffici internazionali. Grazie.